In te, oh Padre con zelo, si è redento ciò che è secondo l'immagine, perché prendendo la croce hai seguito Cristo e coi fatti hai insegnato a trascurare la carne perché efimera e a darsi cura dell'anima realtà immortale. Per questo insieme agli angeli esulta il tuo Spirito, oh Santo Demetrio. Grazie per la visione!